a secco bello ci hai fatto prendere sto spavento però una roccia come te mi preoccupo di aver combinato qua l'asfalto ha massacrato, ci sarà una strada distrutta senti, rimettiti, te lo dicono tutti quanti ma appena stai un po' più tranquillo ti veniamo a trovare ciao secco ciao Gianni, bocca al lupo, rimettiti presto ti aspettiamo in palestra e alle cina, ai pranzi e alle camminate ok? vai, ciao Gianni bacione, un abbraccio, ciao a presto ciao Gian, come stai? che be' convini? forza dai, metti dei piedi e andiamo a fare immersioni dai sbrigati, dai, ciao ciao Gian ciao Gian saluti Gianni a presto Gianni, su, forza e coraggio, noi siamo qua, ti chiamo per te dai, muovi, si torna ciao Gianni bocca al lupo, eh a presto, ciao ci pensiamo stiamo qui Gianni, tieni duro, eh, che lo so che sei un uomo forte mi raccomando, non ci deludere torna presto ciao tanti auguri tanti auguri Gianni, riprendete subito, eh, mi raccomando ciao Gianni ciao Gianni mi sono tornato a presto un bacio ciao Gianni ciao Gianni oh, dire, eh, guardi che ti aspettavo tutti qui ok, Gianni buca nuovo caro Gianni, tanti pescini torna presto che questa casa aspetta a te e il piede ma che me combini mi stai a far piantire mi raccomando torno giochiamo presto vai ma che me combini come stai? eh? come stai? quando torni in palestra? un bacio sono aperto fino al ventuno ciao Gianni mamma che ci confini ci mettiamo presto vai grande Gianni spero di rivederti il più presto possibile mi raccomando ti aspettiamo ciao Gianni mi raccomando rimettiti in fretta ti aspettiamo ciao Gianni come stai? rimettiti presto ci servono le gomme pertanto sbrigati e anche dobbiamo andare sull'acqua ciao Gianni ciao Gianni ciao un bacio bacione ciao un bacio ciao Gianni rimetti torna presto ciao Gianni riusci presto non volare ciao Gianni riusci presto Gianni riusci presto ti aspettiamo tu stai a parlare lo stesso senza dire mi raccomando vai Gianni ti aspettiamo presto sei il più grande ti voglio bene vai ciao Gianni ritorna presto ti aspettiamo un bacio un bacio ok salutiamo Gianni ciao Gianni ciao Gianni ci abbiamo ciao buongiorno Gianni in bocca al lupo mi raccomando riprenditi subito un bacio grande grande ciao Gianni rimettiti presto ti aspettiamo ciao ciao Gianni un bacione torna presto ciao Gianni ciao Gianni Gianni io te l'avevo dito non hai più l'età è inutile vieni a spinning per andare in moto vieni a spinning io te l'ho detto tante volte insomma lo pattina in bocca al lupo veramente di cuore Gianni mi piace tantissimo un bacione spero che insomma queste stupidagge un buon rumore che sicuramente aiuta in questi momenti in bocca al lupo grande Gianni vieni con noi sbrigati ciao Gianni spero di vederti presto un bacio ciao Gianni ti aspettiamo e aspetto la cena un bacio ma se che bello ci hai fatto prendere sto spavento però una roccia come te mi preoccupo dove hai combinato qua l'asfalto a massacrato ci sarà una strada distrutta senti rimettiti te lo dicono tutti quanti ma appena stai un po' più tranquillo ti veniamo a trovare ciao